Sai, sei molto più simile a me di quanto tu voglia ammettere. Beh, nessuno è perfetto. Lena, tu possiedi grandi poteri. Posso insegnarti a usarli, aiutarti a diventare la più potente maga delle tenebre che sia mai esistita. Quanto è gentile da parte tua, mamma. Bambina mia, quel mortale che tu credi di amare. Non potrete mai stare insieme. Lo so. Tu mi hai amata, mamma. Cosa? Senti, io non me lo ricordo. Nessuna madre ti ama veramente. Non è facile, sai, spingere un'altra femmina fuori di te, una versione più perfetta, più giovane di te stessa, tutta possibilità. E nessun errore. L'amore è solo un trucco della mente, capisci? Non esiste davvero. Non c'è niente del genere in natura. È un incantesimo, creato dai mortali per dare alle loro femmine qualcosa con cui giocare in cambio del potere. Io voglio che tu abbia il potere. Io voglio che tu sia chi davvero sei dentro. A condizione che sia uguale a te.